Buongiorno Summer, sono le nove e mezza, guarda qua siamo al mare, questo è Monte Rosso, questo è il promontorio di Monte Rosso, ok? Quello lì, il fondo dell'albergo, questo è qui siamo Monte Rosso al mare, siamo di qua, vediamo la Summer che arriva, dove te ne vai Summer? Piante grasse, ok? Dove sei? Non ti vedo, sei nascosta la mia Summer, minchia, nascosti tra le piante, qui abbiamo il mare, il promontorio, e qui? Vai là che ti riprendo io un attimo, no, tieni così, stai riprendendo, ciao, ciao, non te lo so amare, qua, stai netto? Sì sì sì, ciao, ti riprendi un bel viaggio a presa, dai qua, andiamo? No, chiudi, fai tu, senza occhiali non vedo Oddio, chiudi ? Oddio, oddia Oddio, oddia